Fanciulli, buongiorno. L'episodio di oggi avrebbe potenzialmente potuto essere un Moscow Diary, ma in realtà siamo in Italia e specialmente a Vicenza e quella alle mie spalle è la enorme platea del Teatro Comunale che tra qualche ora si riempirà di centinaia di persone che verranno a vedere uno spettacolo, se chiedete me, dal valore abbastanza storico, poiché sta per andare in scena la prima assoluta del primo spettacolo originale di uno dei talenti più cristallini della danza classica italiana, destinato quasi sicuramente a scrivere pagine importanti della storia di questa disciplina. Avete già capito di chi stiamo parlando perché molti di voi se lo ricorderanno da uno degli episodi più belli di Moscow Diaries, quello girato al Teatro Bolshoi. E lui infatti è Jacopo Tissi, è là sul palco che si sta scaldando e tra poco a Vicenza andrà in scena Past Forward, il suo spettacolo originale in bilico tra il passato e il futuro. Intanto che Jacopo finisce di scaldarsi, breve riassunto delle puntate precedenti. Io e Jacopo ci siamo conosciuti a Mosca in un evento organizzato dall'ambasciata italiana in Russia, poi ci siamo visti al Bolshoi per girare quell'episodio di Moscow Diaries mentre si preparava lo Schiaccianoci e pochi giorni dopo Jacopo sarebbe stato nominato primo ballerino del Teatro Bolshoi, una cosa storica poiché mai prima di quel momento nel tempio della danza mondiale uno straniero, un ballerino non russo aveva raggiunto quella carica lì e questa è una cosa che riempiva di orgoglio tutti noi, di gioia, di emozione, tutto quanto, ma questa gioia non durò neanche 2 mesi perché il 24 febbraio del 2022 le vite di milioni di persone sono state sconvolte dall'inizio della guerra in Ucraina, inclusa quella di Jacopo. Una soffertissima decisione di abbandonare Mosca proprio all'apice della sua carriera e di rimettersi in gioco, ripartire da zero qui in Italia in un percorso non semplice, pieno di difficoltà e di sfide che culminano nella realizzazione di questo progetto. Ladies and gentlemen, Jacopo Tissi. Ciao a finalmente tutti, ci rivediamo. che bello rivederti. La prima volta che ci siamo visti c'erano meno 25 nella giornata più fredda dell'inverno e qua invece la giornata più torrida dell'estate italiana. I contrasti, lavoriamo. Vabbè, dopo come Past Forward, no? Esatto, rimane tutto in tema. Come stai? Bene. Che è successo in Bene. quest'ultimo anno e mezzo? Cosa non è successo? Tante cose, tanti cambiamenti, tante nuove esperienze. Trovarsi insomma travolti in certe situazioni non è semplice e finché non lo vivi sulla tua pelle non sai cosa significa. No, te l'ho chiesto 1000 volte, però te lo devo chiedere anche io, com'è stato lasciare Mosca, lasciare il Bolshoi? Difficile, molto. Tosto. Molto. È una famiglia per te, no? Sì, e poi dopo 5 anni e mezzo ormai ero completamente integrato, sono molto affezionato agli amici, agli insegnanti, il teatro, quindi tornare qua, reinventarsi da capo, poi con tutta anche l'attenzione mediatica che ti è stata data, perché un po' la tua storia è stata è diventato buio. Meglio che troviamo un altro posto per chiacchierare perché i tuoi colleghi devono provare. ok. Dunque dicevamo che la tua storia è stata oggetto di un'enorme attenzione mediatica, un po' per ovviamente il prestigio del risultato che hai raggiunto prima dello scoppio della guerra, un po' anche per l'uso politico che ne è stato fatto dai giornali, l'italiano che sceglie l'Italia, eccetera, eccetera, ma in realtà mi sembra che ci sia stato poco di quello che è stato detto, no, nella tua scelta. Sai Stefano, è stato un momento che emotivamente mi ha scosso parecchio. Dillo a me. Esatto, no, sicuramente non soltanto me. Mi sono trovato al centro di qualcosa che per me era così interiore, era così personale. Infatti io per molto tempo, nonostante appena avessi messo i piedi in Italia, non ho voluto parlare con nessun giornale o comunque hai fatto bene perché direttamente in televisione, perché volevo che cercassi prima delle parole che fossero mie rispetto a quello che stava succedendo. E devo dire che in quei giorni, quando ho cominciato tutto, il primo pensiero è andato sicuramente alla mia famiglia, forse al voler avvicinarmi anche alle persone che sono a me care, in un momento in cui ti aspetti di tutto veramente. Poi non sapevi come sarebbe andata a finire. Esatto. Poi il primo mese è stato particolarmente caotico,
le sanzioni, oddio la società crolla, eccetera. Esatto, poi tutte le chiusure, anche proprio questa grande incertezza che aleggiava. Dopo 2 anni di pandemia. Esatto, in quel momento è sicuramente una delle prime cose che ho pensato: voglio avvicinarmi ai miei cari, essere con loro in questo mondo in cui non si capisce dove stanno cambiando i confini, anche se poi le cose sono cambiate col tempo, prima sono stabilizzate, poi meno. Sì, è tornato una sorta di equilibrio a Mosca, no? Io che sono rimasto lì e diciamo che adesso quasi uno paradossalmente non vede la differenza rispetto a prima, però io immagino anche un artista del tuo livello, no? Nel fiore anche dell'età della carriera, ti sei trovato a decidere o resti in Russia e rimani lì perché poi in questo momento è un universo isolato a sé stante, oppure tornare a vivere la tua carriera anche a livello internazionale, quindi girare i teatri d'Europa come hai fatto in quest'anno. E quindi che è successo in quest'anno? Che hai fatto? Ci è voluto un periodo di accettazione prima, perché per tempo ho pensato che non fosse giusto che stesse succedendo qualcosa del genere, che avesse questa entità, che avesse coinvolto così tante persone. Poi dopo, un po' forse per deformazione professionale, forse un po' per la mia particolarità di carattere, ho cercato di cominciare a guardare al prossimo capitolo, quindi qual è il prossimo passo, come posso fare tesoro di questo grande patrimonio che il Bolshoi mi ha dato, portarlo con me e riuscire a individuare il prossimo cammino, vedere la mia carriera da un'altra prospettiva. Devo dire che a distanza già di un anno, anche di più, sono avvenute tante belle cose, inaspettate ovviamente, perché niente di tutto ciò che è successo era programmato o pensato. Assolutamente. Tra l'altro molte persone pensano che lui è comunque Jacopo Tissi, cioè un grandissimo ballerino con un nome straordinario, primo ballerino, però non è che sia così facile tornare e reinserirsi da zero in un ambiente che comunque ha i suoi meccanismi, ha le sue routine, che stava riemergendo dopo la pandemia. Si è dovuto tirare parecchio sulle maniche, non è stato un anno facile. No, certo, perché ovviamente tutti i teatri hanno i loro meccanismi. Per me è stato cambiare anche la visione, nel senso che il sistema del Bolshoi è totalmente diverso da quello che è l'Europa, che da una parte per fortuna io conoscevo già, però comunque dopo 5 anni e mezzo ormai era entrato proprio tutto proprio sotto la pelle, quindi era per me ero già entrato in un altro mondo e poi ho dovuto riscoprirne un altro, certo, anche se allora l'avevo già conosciuto. Lieviti di scena, giusto? Sì. Qual è il tuo? Non sono tutti miei, allora, questo è il mio, questa è una parte, alcuni sono in scena perché ho più di un pezzo in questo spettacolo, okay. Quindi ho dei cambi veloci che devo fare proprio velocemente dietro le quinte. È il bello che io non ho mai visto niente, non è che sai, vai a vedere lo Schiaccianoci, no? Lo Schiaccianoci sai cos'è, invece è tutto nuovo perché è una prima assoluta, quindi siamo curiosi. non so che aspetto avrai tu sul palco. Devo dire, la curiosità è anche questo non è tuo, no? No, questo è il Torero di Carmen. Sì. E tra l'altro portiamo la versione che facevamo al Bolshoi, non la ballo io in questo caso, però sì, sarà nel programma. Che bel posto che abbiamo trovato, con le luci sparate in faccia nel camerino. Questo spettacolo di stasera, Fast Forward, è il tuo primo spettacolo originale? Non è una cosa che uno fa così a tempo perso, è ambizioso, ci vuole coraggio. Che cosa comporta nell'ambiente della danza fare un passo del genere? Sì, è un'idea che io ho un po' cominciato ad elaborare già al Bolshoi. È un passo di maturità per un artista maggiore. Cominci a pensare ad avere un'idea di uno spettacolo che possa avere qualcosa di tuo, anche personale. Nel mio caso volevo che avesse una linea, che il contenuto fosse di pezzi della danza che potessero al massimo esprimere quello che è la danza attraverso i miei occhi, cioè come la vedo, come la sento. Quello che significa per te la disciplina a cui hai dedicato la tua vita. Esatto, e quindi anche la volontà di avere dei pezzi coreografati specialmente per questa serata, per me, dai coreografi.
E tra l'altro in questa serata ognuno di noi, ognuno degli artisti debutta in qualcosa di nuovo, in una prima assoluta. Nel mio caso sono un assolo su musica di Morricone, coreografato da Yuri Posokov, con cui ho lavorato al Bolshoi e poi ho rincontrato al San Francisco Ballet per creare questo assolo. Poi con Christian Spuck, in cui ballerò con Polina Semionova, questo Pasta 2 tratto dall'Orlando che era stato coreografato per il Bolshoi. E quindi quando ti trovi a creare con il coreografo qualcosa di nuovo è un po', no, come scolpire un'opera d'arte al momento. Certo. Sei tu col coreografo, quindi è un processo artistico molto interessante, sicuramente ti fa crescere, ti fa scoprire nuove cose. E poi per quanto riguarda i miei pezzi chiuderà l'Arlésienne di Roland Petit, che anche questa per me è una prima assoluta, con Alina Kojokaru, e sarà il gran finale della serata. Lo spettacolo Pass Forward è ispirato a uno storico spettacolo di danza contemporanea di Mikhail Baryshnikov degli anni 90, ai tempi del White Oak Dance Project, e per Jacopo rappresenta qualcosa di particolarmente audace per tanti motivi. Dei motivi professionali legati alla carriera di un ballerino abbiamo già detto, ma a stupire è la dimensione artistica e concettuale del progetto, perché in un mondo tradizionalmente chiuso e tradizionalista come quello della danza classica, Jacopo unisce nello stesso spettacolo i tempi moderni con l'Ottocento, Bizet e Morricone, il balletto imperiale e quello contemporaneo, ma soprattutto Jacopo, che per struttura fisica e portamento è naturalmente a suo agio in qualunque ruolo principesco, grazie anche ai consigli del suo manager Antonio Gnecchi Ruscone, qui si mette per la prima volta in gioco in ruoli del tutto nuovi, drammatici ed estranei alla sua zona di comfort. Ed è questo, almeno ai miei occhi, l'aspetto più straordinario di questa iniziativa, cioè la voglia di un artista di mettersi sempre in gioco per amore dell'arte e della bellezza, rifiutando la comoda tentazione di farsi schermo del proprio stesso successo. Tra l'altro, piccola curiosità, ad aggiungere prestigio all'assolo di Jacopo sulla musica di Morricone è il suo costume, che pensate è un pezzo unico risalente agli anni 70, scelto personalmente da Rosita e Luca Missoni all'interno dell'archivio storico della loro famiglia. E quindi è questo viaggio proprio nella danza e nella musica che è racchiuso in una serata sola, così che lo spettatore potesse, per quanto mi riguarda, avere veramente un'immersione in un programma dove puoi medesimarsi in diversi ambiti, epoche, soggetti, artisti, e ci siano delle cose che non siano mai viste, quindi che nasceranno stasera, così come questo progetto, qualcosa che quindi rappresenta, no, qualcosa in divenire, il futuro ancora, una sorta di linea dell'infinito che si incastra. Un artista quando fa un qualcosa di questo tipo si mette in gioco molto più di quanto non abbia fatto prima, perché fino a questo momento tu sei membro di un corpo di ballo, di un grande teatro, di grosse istituzioni che stanno al di sopra di te e tu puoi brillare al loro interno, ma in questo caso tu, Jacopo, stai facendo qualcosa che porta tutto interamente quello che sei tu, la tua personalità, la tua visione, il tuo modo di concepire la danza, eccetera. Di conseguenza io immagino anche un po' più di tensione su quelli che possono essere i risultati, no? Di quello che... Sì, anche perché devo dire è successo così che il titolo poi Past Forward, quindi tra passato e futuro, è stato qualcosa che è andato ad aderire un po' anche a quella che è la mia storia, quindi il mio percorso, il partire dalle tradizioni, quello che è per me portare il bagaglio prezioso del Bolshoi, quello che invece è il mio presente attuale, quello che è il divenire, quindi questo intersecarsi di passato, futuro e quello che è il presente sono una tematica sia dello spettacolo, ma a questo punto anche del mio percorso. Ovviamente è un grande impegno, a partire, me ne sono accorto poi nel processo, da quando parti da un'idea, sì, quando che poi... uno diceva facciamo sta cosa, poi inizia a fare e dici cazzo me l'ha fatto fare, l'idea c'è, siamo pronti, poi quando vai veramente a organizzare nello specifico è un grande lavoro, quindi anche una grande responsabilità, però una grande gioia, sono veramente un grande entusiasmo incontro questa serata. Però intanto così sullo 0-0 direi che Jacopo ti porti a casa un'enorme soddisfazione, perché il cast di questo spettacolo, cioè i ballerini, il livello dei ballerini, abbiamo un cast praticamente di étoile che balleranno nel tuo spettacolo in questa serata. Già questo è pazzesco secondo me, cioè, sì. Allora, rappresenta un po' chi balla. Veramente grandi artisti di cui ho grande stima da sempre: Polina Semionova, Alina Kojokaru, David Motta Soares, Xenia Ovsianik e Alejandro Vireis. Gran parte di loro ruotano intorno al Teatro dell'Opera di Berlino, se non sbaglio, sì, giusto? Però sì, hanno sì, origini diverse, c'è chi arriva dal Bolshoi, chi arriva dal balletto di Kiev, sì, chi da Cuba.
Sì, no, veramente abbiamo un po' tutti i colori del mondo in questo gala, questa è una cosa che mi piace molto, dà Anche a me, proprio tantissimo. quel messaggio Viva l'internazionalità. Sì, di quella danza dell'arte che è capace di unire, no, tutti col suo linguaggio universale, ed è sempre stato qualcosa che ho portato sin dall'inizio, da quando sono tornato, e cerco di sostenere sempre, perché l'ho visto, lo so che è così, che veramente l'arte è in grado di far comunicare tutte le persone. Io parlo di persone, quindi Certo. al di là di nazionalità, bandiere, qualcosa che riesce ad andare al di là. Tra l'altro, data la circostanza, avere una stella del balletto cresciuta in Ucraina e una cresciuta in Russia è un messaggio forse ancora di più di unione tra le persone, tra i cuori, i popoli, e che insomma è quello che l'arte dovrebbe fare, diciamoci la verità. E il fatto che questi grandi artisti abbiano sostenuto e da subito si sono mostrati entusiasti a quello che in realtà all'inizio era un'idea, quando io ho cominciato a contattare le persone che idealmente avrei voluto al galà, al mio spettacolo, si sono mostrati subito tutti entusiasti veramente della volontà di questa idea, di questo programma, e non solo degli artisti, anche le persone, gli amici che sono venuti a supportare questa cosa, i fotografi, la persona che sta filmando, e che veramente, partendo da semplicemente un'idea, forse dalla profondità, non so veramente, ma mi sento fortunato in questo, di avere un gruppo così importante di persone che sono di altissimo livello del loro mestiere, che abbiano deciso di essere al mio fianco. Questo è qualcosa che per me non ha prezzo. Allora adesso io dico una cosa, adesso probabilmente lo faccio arrossire, però prima che lui arrivasse in teatro parlavo con Pierluigi Abbondanza, il fotografo, tra l'altro un fotografo geniale, andate a vedere su Instagram, le foto che fa sono qualcosa che mette i brividi veramente. Ha fotografato centinaia di artisti e lui mi diceva: Jacopo ha questa caratteristica, Jacopo dovunque va lui inciampa in belle persone, e questa è una caratteristica delle persone che seminano bene, secondo me. Cioè quello che tu stai raccogliendo adesso, l'affetto, la stima, e ti auguro ovviamente un enorme successo di pubblico e di critica da stasera. Non lo sappiamo, lo spettacolo non è ancora andato in scena, No. per cui una pagina bianca da scrivere, però io credo che sia sintomo di ciò che hai sempre fatto, ciò che hai sempre comunicato, e insomma è un risultato che ti fa onore di per Mi fa sé. piacere, davvero. E devo dirti la verità, quando Jacopo mi ha scritto raccontandomi di questo progetto, chiedendomi se avessi voglia di passare a trovarlo e fare così un bis di quel bellissimo Moscow Diaries, però un Vicenza Diaries dedicato a questa cosa, è stata per me una grande emozione, forse pari a quella che hai descritto tu prima, quando le persone hanno accolto Sì, per entusiasmo sì. le cose. E poi è una vedi, bella cosa. quando ci siamo visti per lo Schiaccianoci, io poi ho visto un sogno realizzarsi. Pensavo fosse la prima e l'ultima volta, perché quando vedi un sogno che si materializza è un'emozione inspiegabile, e stasera è un altro sogno. Quindi spero di vederlo realizzato come voglio, e sono molto molto Si dice, no, che i sogni non ti vengono dati senza la possibilità di realizzarli, però ovviamente ci va lo sforzo, ci va il coraggio, bisogna buttare il cuore oltre l'ostacolo, e questa cosa vale, mi permetto di fare un messaggio generale, no? Vale sia per tutti voi che magari siete all'inizio delle vostre carriere in quello che volete fare, che ancora dovete dimostrare un po' al mondo chi siete e non sapete se ne avete le forze, ma vale allo stesso modo per una persona che invece è già un artista stabilito. Nell'altro video, se ti ricordi, Jacopo, avevamo parlato molto del fatto che un artista è sempre uno studente, è sempre uno che si mette in gioco costantemente, che non ha mai punti di arrivo ma sempre nuovi punti di partenza. E questo, insomma, questa iniziativa, quello che accade in questi giorni, insomma, lo testimonia ancora una volta, Sì, no? bisogna mettersi sempre in gioco, ed è sempre un continuare a migliorarsi, ricominciare.
E finalmente arriva il grande momento. La sala si riempie, l'emozione sale e io stesso inizio a sentire, forse per un po' di empatia, una sorta di ansia da prestazione, come se ci dovessi salire io su quel palcoscenico, ma con la stessa velocità con cui questa strana sensazione mi è nata in cuore, si è sciolta in un turbinio di gioia e commozione che mi ha accompagnato per tutta la durata dello spettacolo, dove la perfezione di ogni singolo movimento di Palina, Xenia, David, Alejandro, Alina e naturalmente Jacopo ha travolto la platea con una potenza che è il miglior manifesto di quanto sia immenso il potere dell'arte nel veicolare il senso più profondo della vita, ossia questa sensazione di beatitudine che vorresti non svanisse mai e che un vero artista ha la capacità di rievocare, come se avesse il potere di ricordare l'eternità dell'anima, in questo caso semplicemente, tra virgolette, con la graziosità della danza. La cosa che a me ha particolarmente stupito è vedere come Jacopo e i suoi colleghi siano stati in grado di mettere in scena tutta la bellezza e le contraddizioni dell'animo umano. Ed è anche grazie a questo, io credo, che tutti quanti in sala in qualche modo abbiamo potuto vedere qualcosa di noi stessi, qualcosa che normalmente di per sé non sarebbe così visibile. E comunque non c'è niente da fare. Quando uno è il numero uno è il numero uno. Cioè, io è appena finita adesso, ho ancora gli occhi lucidi, io non so, non ne capisco molto di balletto, devo essere onesto, non ho grande cultura in questo ambito dell'arte, ma di bellezza qualcosa penso di capirne. La bellezza di questi artisti è qualcosa che arriva veramente al cuore. Sono veramente meravigliosi. Adesso mi ripiglio e trovo due parole sensate. Che spettacolo, ragazzi. Che bella cosa. L'arte, la bellezza, la vita. Questo mi sembra un bel Siamo tornati davanti alle nostre luci preferite di tutto il teatro. Un'altra condizione. Ma tutti e due, perché mi hai fatto chiagnere 2 volte stasera. E No, tu? mi sono emozionato tanto. Che roba è stata bellissimo, mamma mia. Perché c'era tanto dentro, c'è tanta esperienza, anche di vita, cose che sono, attraverso cui sono passato, cose che mi porto dentro a cuore, cose che nascono oggi. Veramente un altro sogno che si realizza, io ancora non ci credo, ho bisogno di un po' di... Bellissimo, guarda, normalmente quando un grande artista come te fa un gala personale, insomma, improntato essenzialmente sulla propria figura, uno si aspetta teoricamente uno spettacolo jacopocentrico, diciamo, no? E invece no, quello che ho notato è che al centro di questo spettacolo c'è la danza, in tutte le sue forme, ci sono tanti stili diversi che si inseguono in breve tempo, emozioni completamente diverse, con un cast di divinità, veramente, sono uno più bravo dell'altro, veramente, e si passa da un continente all'altro proprio a livello emotivo, no? Da un brano dopo l'altro. Il tuo Solo sul Nuovo Cinema Paradiso, bellissimo. Guarda, io ve lo auguro, ragazzi, uno spettacolo così io ve lo auguro, in generale vi auguro uno spettacolo di Jacopo, ma questo... Grazie Stefano. Wow, grazie. Tanta roba, Grazie. sono contento di averti ritrovato. Grazie, Bella cosa. Grazie a tutti. Un Vicenza Diaries che vale quanto un Moscow Diaries, assolutamente. Una volta che la prima è andata in scena, Fast Forward ha stupito tutti, dal pubblico alla critica, per la sua capacità di emozionare in maniera non convenzionale, semplicemente con la forza della danza,
senza nemmeno bisogno di una scenografia o di chissà quali grandi costumi alle spalle, come del resto avete visto in queste immagini. Ad oggi in Italia sono in programma solamente le prime 3 date, ma non posso che augurare a Jacopo e a tutti gli altri artisti che questo spettacolo possa fare molta più strada e che migliaia di altre persone possano vivere le stesse emozioni che ho cercato di raccontarvi con queste immagini. Dal canto mio, conoscete molto bene la gioia che ho nel raccontarvi storie di questo tipo, perché indipendentemente dal fatto che sia un Moscow o un Vicenza Diaries, la bellezza è sempre la grande protagonista di ogni storia a cui mi si è dedicato, e forse in qualche modo è essa stessa quella chiave di volta che unisce il passato e il futuro, come ci diceva Jacopo poco fa. Mi piace pensare che ci fosse anche questo in ciò che Jacopo voleva comunicare con questa idea e questo progetto, ma in ogni caso è un pensiero con cui sono felice di chiudere questo episodio che, oltre alla bellezza dell'arte, mi ha regalato anche la gioia di ritrovare una persona speciale con tutto quello che è successo in mezzo e che, come potete immaginare, ha segnato profondamente il cuore sia mio che suo, anche se per motivi diversi. Detto questo, sono altrettanto felice di darvi l'appuntamento alla prossima manifestazione di bellezza che avrò la fortuna di regalarvi e di pubblicare su questo canale.